E state sicuri! Prima di tuffarti nel mare o in piscina, ricorda di farti spalmare la solare cremina. Proteggi la tua pelle se non vuoi sentir le stelle. Dopo ogni bagnetto, rinnovala un pochetto. Le ore calde cerca di evitare, approfittane per riposare. Indossa il cappellino, disseta il tuo corpicino. Dall'ombrellone non ti allontanare, da mamma e papà fatti accompagnare. In estate c'è un mare di gente, sii responsabile e prudente. Di Costanza de Luta